Qualcosa mi ha disturbato, non so bene cosa, ma mi ha disturbato, qualcosa mi ha disturbato, non so bene cosa, ma mi ha disturbato. Filogamo la lano, amo la fede di lana inuziale ed annunziana con lano azzannato e asuffato nelle azzurre alluggezioni e assunzioni e assicurazioni da assunta la virginale, cotanto senza contanti ma conati da neonato, della fornicazione d'angioletto sulla cappella di lino, uno che campana dino. Le donne sono le colone, sì del colon, e dell'idrofilo cotone dopo le ferite. Ieri sera, dopo essermi bevuto a casa di un amico tutto senza fiato al primo tempo, di un lapidario barra monaco che in 45 minuti ne filoggia 5, rincazai tutto strapazzato al che apri il facebook per gli aggiornamenti durante il pomeriggio uggioso, inviai l'amicizia a una che stimolò subito il mio apparato visivo comparendo semi-gnuda di vulva nel trovamici da mia fava di fucca, di mia fame da focca. Chi trova un amico trova un tesoro, chi trova una troia non trova la chiave di una senza castità ma di forziere scassinato nel casino dei forzuti della sua gloria da Umberto Tozzi. Gloria, gloria, scoprì che l'accettò, una bella da belare e subito la colsi in chat per un'immediata colite, più che una scopata fu una trombata, una colita di decollarmelo d'impatto imminente. No, non era mattino ma quasi mezzanotte, infatti me lo spezzò di luna sua di traversa. Il suo cognome, che si sappia per evirare altri birbanti poi impagliati, è filogamo, ma mi par più doveroso e leader, il lo e il mo, e lasciarselo figa, si sciamoci dentro, immeviamoci di nervosimento da cavernicoli sui nostri retti e i corpi cavernosi. figa, come pacino, bisogna pronunciare, bescandire il candito piccantissimo di tali due sillabe profumanti, palpabili alle labbra e da rossire di rossetto. Filogamo non è fica di legno, ma da uno di mogano retifichiamo, ficchiamola, miei finocchi, non so se abita in quel di Milano, di certo bisogna darle di mani. Mi spingo oltre? No, volevo solo spingere un po'. Non prendetemelo per uno che esagera, al massimo sono Troisi vestito da Arcangelo Gabriele con l'ello arena per il mio pollo che mi svergina al grido Annunciazione, annunciazione! Se Nunzio fu conduttore, Filomena Marturano fu la prostituta dei maturandi, poi maturò e si convertì ai monologhi col caffè di Edoardo di Filippo. E Berta Filave, Filave davvero, sulla bocca di rosa di Rino Gaetano. Sì, De Andrè era un poeta, Troisi ricominciò da Tre, Marino, Bando alle Ciance sapeva la verità. Di notte c'è un mondo diverso, fatto di sesso, chi vivrà vedrà. Infatti Stanley Kubrick si ispirò a ritornello per Icewood, effettivamente. Tornando alla Filogamo, mi rifilò uno sfilettarmelo, e il mio non si sfregò perché mi inculò di fregatura. Se nuove le confetture sono di fragole, anche il duro si incenerisce. A mosciatellissimo, senza più pisello, io volevo solo intascarmela, strappando nel tanga, coi miei amici a strappare il brindisi d'applauso. Fini di schiena e di spada nella mia chiappa, finemente sfinita. Altro che clap clap da lieti fini, altro che felino e ferino. Questo è un inferno, mio Dio. Lo so, non disperiamo d'uccello. Caronte il traghettatore recitava la nostra nave al motto Non isperate mai veder l'uccello. Troisi lo sapeva, e anche Pasolini d'uccellini, alla minetto d'avoli diavoli. Questa è la verità, mentecatti e mendicanti, accattoni e minchioni. Non esiste un'altra al di fuori di quella. Sono un provocatore. Aizzo la mia mente la demenza, solo per non patire le depressioni, ma nel buttarlo a ridere e non nelle bottane. Scarabocchio le vostre teste, anche perché poche donne amano che schizzi fra le loro. Così è, così si è. Parola di sudore. Sudore, con lei moscia, lei moscia, ma ti tira. Sei un po' moscia. Lei di cinema, san cazzo. Lei di cinema, non sei proprio nudo. Nudo da nudo. Lei è nudo. Diciamocela. Ricordatelo. Il tuo cazzo è morto. Ricordatelo. Io ce l'ho profumato. Io ce l'ho morbido. Ma ricorda anche questo. Nel mentre, nel cammin diretto via, durante, diciamo, si indurisce. Ha ha ha. Troisi lo sapeva. Al pelo. Don't you feel like you're riding On a downbound train She just said, Joe, I gotta go We had once, we ain't got it anymore She packed her bags, left me behind She bought a ticket on the central line Nights as I sleep I hear that whistle whining I feel a kiss in the misty rain And I feel like I'm a rider On a downbound train Last night I heard your voice You were crying, crying You were so alone You said your love had never died You were waiting for me at home Put on my jacket I ran through the woods I ran until I thought My chest would explode There in a clear Beyond the highway In the moonlight I waited now shown I rushed through the yard I burst through the front door My head pounding hard Up the stairs I climbed The room was dark Her bed was empty Then I heard that long west of wine And I dropped To my knees On my head it'll grind I swing a sledgehammer A railroad gang Rockin' down the cross ties Workin' and I ran I don't feel like you're riding On a downbound train Heard a bike Is someone's fringing From a town On a downbound train On a downbound train At one An blossom ä Grazie a tutti